Lo Zoo di 105 presenta Pollyanna che con un vibratore ritrova il buon umore e la felicità. Pollyanna lo vedi dalla faccia, è solo una merdaccia e si discuterà. Il mio nome è Pollyanna, mi sono rotta la spina dorsale abbracciando il Papa e ora devo stare sempre su una sedia con le ruote, ma non mi lamento, no. Mio padre, il pastore John, era il parroco del paese e prima di uccidere Babbo Natale in un gioco erotico e inventare l'eroina che esplode nelle vene, mi ha insegnato il gioco della felicità. Si tratta di vedere sempre il lato positivo in tutte le cose e io sono brava, bravissima in questo gioco. State a guardare! Attenzione cittadini, è il vostro presidente che vi parla. Siamo stati attaccati da una nazione straniera. Poche parole, siamo in guerra. Ma no. Zia Polly, che bello, hai sentito? Siamo in guerra, siamo in guerra. Urrà, urrà. Ma come urrà? Ci stanno bombardando, mente catta. Ma a me piacciono i bombardamenti, zia Polly, perché quando ci sono i bombardamenti posso fare le scorreggine senza che nessuno sente nulla. Ma che cazzo dici? Se ci conquistano rischiamo di diventare tutti schiavi. Ma a me piace se diventiamo schiavi. Da schiavi la vita è più facile. Si hanno molte meno responsabilità. Oh, quanto vorrei essere una schiava spensierata che fa le scorreggine sotto i bombardamenti. Ma tu c'hai la merda di fagiano nel cervello. Se vincono ci tortureranno tutti. Ma a me piace essere torturata, zia Polly, perché se mi torturano ho una giustificazione per non fare i compiti nelle vacanze. Ah, maledetto il giorno in cui ti ho adottata, brutta porta sfiga di merda, stronza, figlia deficiente. Zia Polly. Basta, zia Polly, così mi farai arrossire. Ah, ti odio, ti odio, ti odio, ti odio. Grazie zia Polly che mi hai dato tanto iodio. Lo iodio fa bene alle ossa. Figlio di una Oh, che bello che hai un dialogo così aperto con Dio. Io ti lascio dire le tue preghiere al contrario e vado a giocare con il mio amico Jimmy. No, lascialo stare. Jimmy, orfanello Jimmy con un sacco di malattie venere da quando ti ho fatto l'imbocca al lupo per gli esami del sangue. Jimmy. Ah, ma ancora tu, vai via, portarogna, via. Oh, che bello Jimmy che hai anche tu una sedia con le ruote. Non è una sedia con le ruote, è una bicicletta. Cos'è, sei pure cieca? Magari, così potrei mettermi gli occhiali da sole anche di notte senza sembrare un cretino strafatto di coca alla Hollywood. Ma come mai hai una bicicletta, Jimmy? L'ho rubata. Ho approfittato della guerra per fare sciacallaggio. Perché sono povero, per colpa tua, troia. Pensa che bello se adesso Dio ti punisse per il tuo furto. No, non lo dire, zitto. Madonna. Jimmy. Jimmy. Puttana. Grazie. Puttana. No.